Poi lo tagliamo questo pezzo qua, Mi hanno detto che non devo tagliare niente, ma io lo taglio lo stesso perché queste parti iniziali, mentre ci colleghiamo, sono brutte. Ecco qua. E allora avete capito di che si tratta. Allora oggi facciamo una canzone del primissimo dopoguerra, una canzone del 1945, quando Napoli era mezza distrutta. E che cosa dicono questi, gli autori di questa canzone? Dice, devono tornare a Napoli, allora dicono, domani, ma io vorrei partire stasera, non ce la faccio più a stare lontano dalla mia città. Dicono che è rimasto solo il mare, pensate la città era distrutta, era stata bombardata. Il mare che è lo stesso di prima però, quel bel mare blu. E poi Monastero di Santa Chiara, il mio cuore è scuro scuro perché ogni sera penso a Napoli com'era e penso a Napoli com'è adesso. Fontanella di Capodimonte, questo cuore mi si schianta quando sento la gente che dice che questo paese è diventato malamente, cioè è diventato brutto. Bene, purtroppo questa canzone conserva ancora tutta la sua attualità. Allora mo la cantiamo, sperando che Napoli veramente possa cambiare e possa avere dei governanti degni della bellezza della nostra città. Allora, dimane, ma vorria partì stasera, lontana, no, non ci resiste più. Dice che c'è rimasto solo mare, che io stesse prima, che il mare blu. Monastero Santa Chiara, tengo cuore scuro scuro, ma perché? Perché ogni sera pensa a Napoli com'era, pensa a Napoli com'era. Fontanelle Capodimonte, che sto cuore mi si schianta quando sente rida gente che si è fatta malamente sto paese, ma perché? Non è vero, non ci credo, e i moro questa smania torna a Napoli, ma che già fa, mi fa paura e ci torna. Paura, e se fosse tutto vero, se la gente avesse ritta verità, tutta ricchezza in Napolero cuore, dice che ha perso pure chi là. Monastero Santa Chiara, chiuso dinto a quattro mura, quanta femmina sincera si perdevano l'amore, si sposavano a Gesù. Fontanelle Capodimonte, mo si perdono un amante, già ne tenono a dicendo che una femmina innocente, dice la gente non ci sta. Non è vero, non ci credo, e mora questa smania torna a Napoli, ma che già fa, mi fa paura e ci torna. Bene, per tutti quelli che sono lontani e per la nostra Napoli, veramente che possiamo avere dei governanti diversi da quelli che abbiamo avuto negli ultimi anni e da quelli purtroppo che abbiamo ancora. Ecco, dall'etame nascono i fior, dice De André. Ecco, che anche dalle schifezze che purtroppo vediamo ogni giorno, ma sia nel nostro cuore
che nelle cose concrete possano nascere dei fiori.